Ho scelto un limone con una bella forma leggermente irregolare. Misurerò il limone, lo disegnerò su un lucido e lo riporterò con un tratto leggero su un foglio per acquarello. Con gli occhi socchiusi osserverò le luci e le ombre, le rotondità e i tanti piccoli crateri della texture della buccia o epicarpo. La foglia è di colore verde lucido. In un piattino metterò un po' di giallo verdastro e blu oltremare. Miscelerò questi due colori con gradazioni più bluastre o giallastre. Con un pennellino fine, sul foglio asciutto, alternerò le miscele di verde, lasciando bianche le alte luci e le venature della foglia. Uniformerò il tutto con tante velature di verde. Per dipingere il limone alternerò gialli caldi a gialli freddi e per scurire la terra d'ombra e la terra di siena bruciata. Bagnerò con acqua pulita il limone e dipingerò i tanti piccoli crateri alternando il giallo rossastro, il giallo verdastro, la terra d'ombra alla terra di siena. Con infinite velature uniformerò la texture e darò volume al limone. Con un pennellino fine ombreggerò ulteriormente, alternando gialli rossastri e gialli verdastri, terra d'ombra e terra di siena. Con la terra verde dipingerò il disco e il peduncolo. Con il color seppia dipingerò i massimi scuri.
Con un pennello più grosso e la terra d'ombra scurirò ulteriormente la sfera del limone e le ombre portate. I limoni della piana dei giardini Embori sono dipinti. Grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo progetto.